Ciao a tutti e benvenuti nel mio canale. Io sono Dante e oggi vi presenterò gli Ali Project, un duo molto noto per la loro forte immagine in stile aristocratico e vittoriano e fra gli otaku per aver scritto brani per alcune serie anime. Prima di iniziare vi chiedo di sostenere il canale anche semplicemente con un mi piace o l'iscrizione. Premetto che non è stato per nulla semplice la preparazione di questo video e per questo ho impiegato molto tempo nel trovare materiale che non fosse macchiato da speculazioni dei fan, come spesso capita nei fandom grandi. Quindi spero davvero che possiate apprezzare il mio sforzo e la ricerca di informazioni più pura possibile. In descrizione troverete i link dei social in cui sono presente. Vi auguro una buona visione. Ali Project, noti anche dai fan con l'abbreviazione Ali Pro, è un duo che nasce nel 1984, quando il paroliere Ikki Matsumoto presenta la poetessa e cantante non ancora ventunenne Arika Takarano, figlia di una coppia di pittori, la cui arte influenzerà la sua creatività e la sua arte, al musicista Miki Akatakura. Sin da subito i due hanno suddiviso i loro compiti. Arika si sarebbe occupata della voce e dei testi, mentre Mikia dell'arrangiamento e delle musiche. E già l'anno successivo il duo si unisce con il nome Ali Project, che vuol dire progetto formica, e dopo varie esperienze musicali debuttano nel mondo discografico nel 1988 con l'album Genso Teien, stilisticamente legato alla sua epoca e che più tardi sarà incluso nel libro di Tatsumi Takayuki, Philosophy of Progressive Rock. Troverete il link in descrizione se vorrete acquistarlo. Classificando il duo sotto il genere rock progressivo. I testi e le musiche di questo album sono già indicatori dell'estetica musicale che avrebbero seguito durante la carriera. 4 anni dopo, nel 1992, il duo passa l'etichetta major Toshiba EMI e cambia il loro nome in quello attuale Ali Project, creando un gioco di parole sulla R e la L, in quanto omofone nella lingua giapponese, e presentandosi rinnovati al pubblico con il singolo Koisei Otome, Love Story of Zipang. A partire dal successo del singolo, la loro notorietà inizia a crescere e vengono chiamati per produrre la colonna sonora del film Eikoi Kwazarak 2, Birth of the Wizard, tratto dalla omonima opera e uscito nelle sale cinematografiche nel 1996, e così pubblicano Senso Toheiwa. Proprio dal 1996 gli Ali Project vengono sempre più volte ingaggiati per scrivere colonne sonore per film e serie anime, ed è qui la svolta più grande della loro carriera. Come dichiara spesso la cantante, quando abbiamo iniziato non avevamo alcun riconoscimento e abbiamo avuto problemi a vendere la nostra musica, ma ciò che ci ha cambiato sicuramente sono gli anime, specialmente Wish delle Clamp. Tutto è successo in un battito di ciglia, con anche i vari futuri progetti. Mi sento come se gli Ali Project avessero bisogno di quegli anime. Non scriviamo brani per gli anime come obiettivo principale, ma è stata una gran cosa per la band. Infatti nel 97 pubblicano il CD box con tutte le canzoni utilizzate per la serie anime Wish, tratto dalla omonima opera fumettistica del gruppo Clamp. È un punto di svolta importantissimo per gli Ali Pro, che li porta anche alla fama internazionale, tant'è che il loro primo concerto all'estero è stato nel 2008, in occasione del SakuraCon di Seattle, negli Stati Uniti, compiendo nello stesso anno un tour statunitense con tappe diverse in conventions dedicate al mondo fumettistico ed animazione, e approderanno anche in Europa. In particolare a San Marino sono ospiti del San Marino Anime Festival dal 7 al 9 dicembre 2012, tenendo un piccolo concerto ogni sera e dei monologhi sul palco, ovviamente tradotti in italiano. Nel frattempo non lasciano da parte la scena musicale da cui sono decollati, ma sforrano annualmente un nuovo album e qualche mini album o singolo. Non ve li elenco tutti perché sono tantissimi, ma l'ultimo album, intitolato Jinsei Bimi Rai-san, è uscito nel luglio 2020. Inoltre si ha un cambio stilistico nel 2001. Si conclude la prima parte della loro carriera e inizia la seconda, e rispettivamente sono caratterizzate da uno stile fresco e divertente e da uno drammatico e misterioso, rappresentando le fasi di Alice Bianca o Shiroari e Alice Nera o Kuroari.
Questo gioca anche sul fatto che il nome della cantante è parzialmente uguale alla pronuncia giapponese del nome inglese Alice. Nonostante ciò, la band esegue ancora oggi brani del periodo bianco, che pur diversi per stile, erano comunque caratterizzati dallo stesso interesse verso i temi di sentimenti dolci, amori drammatici, angeli caduti, nobiltà altera e una certa fascinazione per la storia e l'estetica aristocratica europea. Come anticipato in precedenza, grazie alle canzoni prodotte per l'anime Wish, la loro carriera è stata stravolta in positivo. Vengono chiamati spesso per creare altri brani per altre serie, come Noir, Code Geass, Hawk Roots, Horizon Maiden, Another e tante altre serie, ovviamente con una lettura precedente delle opere per creare il brano più adatto che possa rappresentare singolarmente ogni serie. Negli anni il duo ha anche collaborato e duettato ai concerti dei Moi di Moi nel 2009, dei Yosei Teikoku, un gruppo noto per Kosume Sorigiwi, l'opening della serie anime Mirai Nikki, nel 2014 e nel maggio 2020 ha registrato Jiku no Mayoi Hito, un mini album insieme a Demon Kakka dei Seikimatsu, famoso per essere anche un commentatore esperto di sumo e consigliere speciale del club di sumo all'Università Waseda, dove da giovane studiava scienze sociali. Adesso diamo spazio alle curiosità. Numero 1. Arika Takarano, oltre ad essere poetessa e cantante, pubblica spesso racconti e poesie sulla rivista Gothic Lolita Bible. Uno dei racconti più amati scritti dalla cantante è O Maiden, Advance with a Sword and a Rose, pubblicato nel numero invernale 2009, e, attraverso questo racconto, la cantante incoraggia le giovani ragazze a seguire i loro cuori e i loro sogni indipendentemente dalle pressioni sociali che potrebbero affrontare. Vi lascerò il link per leggervi la traduzione del testo in inglese. Vi assicuro che è un racconto di cui vi innamorerete facilmente. Numero 2. Il video musicale del brano Chitomitsu è stato registrato al castello della Fontainebleau a Parigi, residenza reale di caccia nel Medioevo, dimora di Francesco I nel XVI secolo, e poi luogo prediletto da Napoleone Bonaparte all'inizio del XIX secolo, divenuto infine nel 1981 patrimonio mondiale dell'umanità dall'UNESCO. Il duo, inoltre, precisa in un'intervista che ha impiegato l'unico giorno di chiusura alle visite del castello, inclusa la notte precedente alla chiusura, per poter registrare tutto il materiale necessario. Di notte scattavamo e registravamo per lo più materiale a tema horror. Di giorno invece ci occupavamo dell'inserimento della musica di 2 brani per video diversi. La parte più ardua è stata questa, avere il tempo contato. Numero 3. Ogni costume indossato dalla cantante è disegnato e progettato in base al brano da interpretare, soprattutto se si tratta di una canzone molto importante per il duo. In un'intervista, ad esempio, narra di come nel 2012 ha avuto problemi all'aeroporto per il trasporto dell'abito simil-metallico che si vede sulla copertina dell'album Kai Kai Kiki Ali Project Ventenal Music Art Exhibition. La vicenda si risolse per il meglio dopo ore di spiegazioni continue che si trattava di un pezzo d'arte d'alta moda unico nel suo genere. Numero 4. Il gruppo conta gli anni di carriera a partire dal 1992 e non dal 1984, per il semplice fatto che dall'84 al 92 erano ARI Project e non sotto il nome attuale. Numero 5. La copertina dell'album Gansakushi, rilasciato nel luglio 2012, è un omaggio alla infanta Dogna Margarita de Austria, interpretata da Arika Takarano, di Diego Velázquez, pittore spagnolo famosissimo per il dipinto Las Meninas. Entrambi i quadri nominati sono esposti al Museo del Prado a Madrid. Numero 6. Il bonus. Il brano Himiko Gaiden è ispirato alla figura di Himiko, la prima regina del Giappone che, secondo le leggende e le fonti scritte, come il Weiji, un libro antico cinese sulla storia, sarebbe stata anche una sciamana vissuta tra il 170 e il 248 d.C. e una dei 100 monarchi più potenti della terra del Wa, l'attuale Giappone, controllando e dominando il suo regno di Yamatai o Yamato, e si stima che la sua estensione fosse grande quanto l'attuale prefettura di Nara. Tuttora la sua figura è avvolta nel mistero.
Il video si conclude qui, spero che sia stato di vostro gradimento e abbiate potuto apprezzare il mio operato. Vorrei precisare che ci tengo molto a questo duo, proprio perché è stato il primo gruppo Visual Kei che ho conosciuto e iniziato a seguire assiduamente. A questo punto io vi saluto e vi aspetto nel prossimo video.